Il giro Sito web Sito web Gettare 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 Artista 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 Modificare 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 Lato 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 Dramma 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 Torta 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 Tutturata Il giro Il giro Sito web Sito web Sito web Sito web Gettare Sito web Sito web Sire Artista Modificare Modificare Lato Lato Dramma Dramma Vendere Vendere Torta Torta Orgoglioso Orgoglioso Miele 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 Scenziato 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 Ascolta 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 Insieme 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 Mezzo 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 Riso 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 Cameriere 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 Cielo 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 Bisogno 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 Giocare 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 Miele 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 Scenziato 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 Ascolta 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 Insieme Insieme Mezzo Mezzo Riso Riso Cielo Cameriere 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 Cielo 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 Bisogno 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 Giocare Giocare Sottrarre Giocare Sottrarre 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 introdurre maschio dritto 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 genere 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 combattente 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 medicina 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 roccia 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 la minestra la minestra la minestra la minestra mais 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 sottrarre sottrarre introdurre introdurre maschio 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 genere combattente combattente medicina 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 l'impasto intensified mat mais angelo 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 soleggiato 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal ciclo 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 scoprire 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 comunicare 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 internet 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 gamba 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 appena sicurezza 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 tamba angelo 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 soleggiato soleggiato A partire dal A partire dal Ciclo Ciclo Scoprire Scoprire Comunicare Comunicare Internet Internet Gamba Gamba Appena Appena Sicurezza Sicurezza Obbedire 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 Mettere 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 Stosera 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 Inquimiti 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 impostato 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 caccia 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 accadere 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 dipingere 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 traffico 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 obbedire obbedire mettere mettere stasera stasera ritorno ritorno inquinare inquinare impostare impostato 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 caccia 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 accadere accadere dipingere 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 senza senza Dio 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 nascondere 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 Principale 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 Banca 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 Storico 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Plastica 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 Immaginare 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 morbido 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 senza senza Dio nascondere nascondere principale principale banca banca storico storico pupazzo di neve pupazzo di neve plastica plastica immaginare immaginare morbido morbido casco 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 sembrare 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 già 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 ragazzo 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 avvocato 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 messaggio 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 capitale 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 coraggioso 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 Perché? Ciotola. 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 Casco. Casco. Sembrare. Sembrare. Già. Già. Ragazzo. Ragazzo. Avvocato. Avvocato. Messaggio. Messaggio. Capitale. Capitale. Coraggioso. Coraggioso. Perché? Perché? Ciotola. Ciotola. Protietario. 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 Soldato. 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 Posto. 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 Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Isola. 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 Parco. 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 Solino. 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 Tredici. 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 Banana. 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 Freddo. Tredici. Tredici. dale olėjaitaire. Isola. Tredici. Tredici. On Natale. Tredici. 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 Soldato Posto Posto Luci del sole Luci del sole Isola Isola Parco Solido Tredici Banana Banana Pieno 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 Pieda Ling investments Agных Pieno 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 Uomo d'affari. Su. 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 Pochi. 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 Hanke. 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 Collegare. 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 Pilota. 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 Amico. Amico. Pieno. Pieno. Negozio. Negozio. Totale. Totale. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Su. Su. U. Pochi. Pochi. Hanke. Hanke. Collegare. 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 Pilota. Pilota. Durante. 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 Inventare. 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 Mossa. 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 Povero. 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 Incontro. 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 Proprio. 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 Spingere. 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 Vestito. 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 Fallire. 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 Studia. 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 Durante. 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 Inventare. Inventare. Mossa. Mossa. Povero. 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 Incontro. Incontro. Proprio. Proprio. Spingere. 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 Vestito. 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 Fallire. Fallire. Spingere. Studia. Studia. Simpatico. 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 Rifiuto. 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 Viaggio. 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 Sanutare. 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 Telescopio. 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 Telescopio Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Signore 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 Classico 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 Sinistra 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 A buon mercato A buon mercato Simpatico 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 Rifiuto Rifiuto Viaggio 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 Salutare Salutare Telescopio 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 Far cadere Far cadere Far cadere Emergo Bale Signore Simpatico Signore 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 Classico Classico Sinistra A buon mercato Rallegrare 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 Luminosa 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 Futuro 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 Assonnato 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 Autista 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 Suggerire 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 Portafortuna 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 Diventare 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 Scienza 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 Rallegrare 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 Luminosa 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 Futuro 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 Assonnato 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 Autista Assonnato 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 Porta fortuna. Domanda. Domanda. Diventare. Diventare. Scienza. Scienza. Bruciare. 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 Secchio. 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 Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Programma. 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 Altro. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Noi. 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 Favola. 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 Favola Regina Angolo Angolo Bruciare Secchio Centro commerciale Programma Programma Altro Space Shuttle Space Shuttle Noi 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 Favola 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 Angolo Friggere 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 Fumo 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 Raggiungere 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 Fumo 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 bello attraverso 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 ghiglio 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 friggere friggere fumo fumo chiaro chiaro raggiungere raggiungere elettrico elettrico selvaggio selvaggio sentire sentire bello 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 attraverso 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 fortuna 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 saltare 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 benvenuto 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 tutti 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 calentario calendario Calendario Bottegaio Dimenticare Dimenticare Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cercare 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 Spazio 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 Fortuna Fortuna Saltare Saltare Benvenuto Benvenuto Tutti Tutti Calendario Calendario Bottegaio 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 Dimenticare Dimenticare Cartone animato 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 come ventoso ventoso tenere nuvoloso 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 promemoria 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 rilassare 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 giro turistico giro turistico pianista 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Cane. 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 Come. Come. Ventoso. Ventoso. Tenere. Tenere. Nuvoloso. Nuvoloso. Promemoria. Promemoria. Rilassare. Rilassare. Giro turistico. Giro turistico. Pianista. Pianista. I soldi. I soldi. Cane. Cane. Tavola. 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 Solitario. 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 Piovoso. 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 Kikola. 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 Piovoso. Lezione. Piangere. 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 Pianeta. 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 Posta. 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 POSTA PRESIDENTE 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 DIFFERENZA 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 TAVOLA TAVOLA SOLITARIO SOLITARIO PIOVOSO PIOVOSO CHE COLA CHE COLA LEZIONE LEZIONE PIANGERE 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 PIANETA PIANETA POSTA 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 PRESIDENTE PRESIDENTE DIFFERENZA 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 BERI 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 NOME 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 VENIRE LONTANO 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 NOTTE SCORTA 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 fatto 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 cuore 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 avere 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 grande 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 bere bere nome venire venire lontano lontano notte notte scorta scorta fatto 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 cuore cuore avere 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 grande grande invitare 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 ancora veloce veloce bloccare importante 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 cucinare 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 museo museo mite fretta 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 cura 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 invitare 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 ancora ancora ora veloce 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 bloccare bloccare importante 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 cucinare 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 cuore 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 vedere drago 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 febbre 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 quartiere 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 squillare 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 tigre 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 passato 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo shoots drago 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 febbre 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 quartiere quartiere Squillare Squillare Essere Essere Tigre Tigre Un altro Un altro Corridore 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 Ingegnare Ingegnare Ingegnere Ingegnere Informazione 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 Elettronico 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 Temperatura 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 Stupefacente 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 Biblioteca Biblioteca Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Fresco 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 Corridore Corridore Ingegnere Ingegnere Informazione Informazione Elettronico Elettronico Posare Posare Temperatura Temperatura Stupefacente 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 Biblioteca Biblioteca Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Fresco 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Ambiente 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 mentre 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 luna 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 și are și are și are Sciare Speciale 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 Vacanza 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 Ferrovia Conservare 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 Avanti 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 Ambiente Mentre Mentre Sciare Luna Sciare Sciare Speciale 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 Conservare Conservare Strada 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 Ricorda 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 Ricco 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 Caldo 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 Alu Aburo Alu Tuttare Obiettivo Attività Attività Strada Strada Supravvivenza Supravvivenza Ricorda Ricco Ricco Permettere Permettere Caldo Caldo Mostrare Mostrare Albero Albero Obiettivo Obiettivo Orecchio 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 Nebbioso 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 Salute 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 Città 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 Nato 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 Evento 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 Cerchio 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 Simbolo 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 Pagare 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 Sussurro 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 Orecchio Orecchio Nebbioso Nebbioso Salute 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 Città Città Nato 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 Evento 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 Cerchio Cerchio Simbolo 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 Pagare Pagare Sussurro Sussurro Significare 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 Per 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 Madre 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Bene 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 La neve La neve La neve La neve La neve Giro Catturare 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 Marrone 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 Significare Significare Per Per Madre Madre Attività commerciale Attività commerciale Al di fuori Al di fuori Bene Bene La neve La neve Giro Giro Catturare Catturare Marrone Marrone Rumore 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 Grazie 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 Intelligente Intelligente Lieto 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 Nebbia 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 Nel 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 Chiesa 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 Lieto Nebbia Impiegato Click Nel Chiesa Scusa Scusa Ordine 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 Famoso Famoso Parete Palla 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 Capo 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 Palla Galleggiante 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 poesia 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 percento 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 blu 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 riciclare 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 ordine ordine famoso famoso parete parete palla capo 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 galleggiante galleggiante poesia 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 riciclare inviare scegliere scegliere segreto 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 onesto onesto mercato mercato presto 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 biglietto cartolina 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 davanti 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 inviare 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 scegliere scegliere sentiore segreto è segreto onesto Onesto Mercato Mercato Presto Presto Fratello Fratello Biglietto Cartolina Davanti Tacchino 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 Semplice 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 Buio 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 Impression Scuotere. Giù. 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 E. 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 Bianca. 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 Personaggio. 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 Ragionare. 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 Tacchino. Tacchino. Semplice. Semplice. Buio. Buio. Impressionare. Impressionare. Scuotere. Scuotere. Giù. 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 E. Bianca. Bianca. Ragionare. Personaggio. Ragionare. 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 Hamburger. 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 Asciutto. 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 Vincere. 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 Tomba. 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 Costoso. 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 Perdere. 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 Buco. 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 Nulla. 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 Aereo. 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 Strano. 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 Hamburger. Hamburger. Asciutto. Asciutto. Vincere. vincere tomba tomba costoso costoso perdere perdere buco nulla aereo strano strano intelligente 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 nevoso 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 moglie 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 forbici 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 popolare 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 giallo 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 vero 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 servizio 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 elemosino elemosinare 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 migra e migra medagli che migra như migra Moglie Forbici Forbici Popolare Popolare Giallo Giallo Coda Coda Vero? Vero? Servizio Servizio Elemosinare Elemosinare Itinerario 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 Itinerio Itinerario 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 fa rosa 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 veicolo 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 preferito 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 maglietta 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 indiano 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 danno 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 ape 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 itinerario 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 rosa rosa veicolo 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 preferito preferito Maglietta Maglietta Indiano Indiano Danno Danno Ape Fuoco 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 Nuovo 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 Giocattolo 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 Passaggio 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 Marcatore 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 Come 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 Manifesto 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 Marifesto terra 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 punto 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 costruzione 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 fuoco fuoco nuovo giocattolo giocattolo passaggio passaggio marcatore marcatore come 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 manifesto manifesto terra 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 punto punto costruzione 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 sapone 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 combattimento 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 classe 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 esempio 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 astuccio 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 ridere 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 rapporto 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 alimentazione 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 volontario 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 qui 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 sapone sapone combattimento combattimento classe classe e esempio rapporto alimentazione alimentazione volontario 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 qui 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 중요 pericoloso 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 Passeporto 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 Divertente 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 Insetto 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 Direttore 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 Eccellente Pianta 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 Forte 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 Io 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 L'è Tempo Tempo Meteorologico E' Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Pericoloso Pericoloso Passaporto Passaporto Divertente Divertente Insetto Insetto Direttore Direttore Eccellente Eccellente Pianta Pianta Forte Forte Io Io Tempo meteorologico Tempo meteorologico Fortunato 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 Lungo Lungo Luce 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 Qualche volta Cavallo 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 Mattina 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 Taglio di capelli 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 Metà Grafico Fortunato Lungo Luce Qualche volta Cavallo Mattina Taglio di capelli Taglio di capelli Scivolare Scivolare Metà Metà Grafico Grafico Violento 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 Natura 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 Perdere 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 Salve Salvare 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 Rettangolo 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 Partire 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 Attore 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 Nube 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 Presto Presto Ufficio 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 Violento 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 Natura Natura Perdere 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 Salvare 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 Rettangolo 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 Partire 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 Attore Attore Nube Presto Ufficio Uovo Uovo Rispetto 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 Difficile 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 Nessuno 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 Opinione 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 Debole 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 General Generalmente Credere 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 Debole Ubico Uovo S21 Uovo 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 Difficile Nessuno Nessuno Opinione Opinione Debole Debole Ciao Generalmente Generalmente Credere Credere Sopra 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 A A A A Mákkina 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 Riga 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 Esame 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 Tu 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 Lento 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 Costruire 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 Prestare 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 Aquilone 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 Sopra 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 A A A Mákkina Mákkina Riga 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 Esame Esame Tu Tu lento costruire costruire prestare prestare Aquilone Aquilone Programmatore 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 animale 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 raccogliere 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 diligente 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 pasto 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 sicuro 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 maestro maestro dentista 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 taglia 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 Asia Programmatore Animale Animale Raccogliere Raccogliere Diligente Diligente Pasto Pasto Sicuro Maestro Maestro Dentista Dentista Taglia Taglia Asia Asia 22 Maestro Maestro Grazie a tutti